Avanti, non vorrei tirarti indietro adesso, non davanti a una signora. Oh, come vorrei essere nella mia gabbietta con lo specchietto e il campanellino. Villo qui non sa volare. Non temere, Blue, ce l'hai nel DNA. Se ci riescono i nostri amici spennacchiati, non è difficile. Fico, no? Sì, Fico. Volare non è quello che pensi qua sopra, è quello che senti qui dentro. Senti il ritmo del tuo cuore e vola! Niente ansia. Liscio come l'olio. Spingo, stacco, trascino. Oh, dai, andiamo, forza, Blue, ce la puoi fare! Ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio! Non ce la faccio! Mi sorrimento! Sono morto? No! Siamo ancora vivi! Dai creatori dell'era glaciale. Sì, Blue, stai volando! Più o meno... No, no, Blue! etera. Quotà, quotà, qupotè! Il è appena! La vine! a a Non lo hai sentito qui dentro Prossimamente In 3D